Buonasera e ben trovati a questa edizione di Focus TG. Il 13 di dicembre è Santa Lucia, naturalmente la patrona della vista. Sembra un giorno quasi destinato al grande sciopero dei lavoratori della Safilo, perché 700 di loro, dopo l'annuncio shock, rischiano di perdere il lavoro. La notizia shock dei 700 esuberi annunciati dalla Safilo dopo l'approvazione del pesante piano di ristrutturazione quinquennale ha fatto subito scattare la mobilitazione a livello regionale. A rischio sono 400 dipendenti della sede di Longarone, 50 del quartier generale di Padova e la chiusura dello stabilimento di Martignacco a Udine, dove lavorano 250 persone. I sindacati hanno annunciato lo stato di agitazione con il blocco degli straordinari. Assemblee in tutte le sedi Safilo del Veneto, lavoratori in stato di agitazione, si va allo sciopero previsto per venerdì 13 dicembre. Dopodiché noi siamo per chiedere immediatamente un tavolo alla Regione del Veneto, perché vorremmo mettere in campo le politiche attive del lavoro per attutire sostanzialmente la possibilità di licenziamenti. La decisione dell'azienda, fondata da Guglielmo Tabacchi nel 1934 e oggi gestita dal fondo olandese HAL, arriva dopo la perdita delle licenze del lusso LVMH, le Griff Dior e Louis Vuitton e nonostante invece l'accordo appena siglato con Marc Jacobs. Il rinnovo con Kering salva invece almeno fino al 2023 la sede di Santa Maria di Sala. L'emorragia di lavoratori dunque sarà pagata unicamente dall'Italia. La di Safilo, Angelo Trocchi, ha confermato che non verranno toccati 3.000 dipendenti che lavorano all'estero. Questa è la notizia ancora più sconvolgente, perché appunto mentre Safilo appunto fa investimenti, acquisisce una nuova licenza e fa volare il titolo in borsa, fa pagare queste scelte invece ai lavoratori che perdono il posto di lavoro. Questa cosa a noi non piace, non siamo d'accordo e vogliamo sostanzialmente mettere in atto tutte le possibili iniziative per salvaguardare ogni singolo posto. Mentre i sindacati preparano lo sciopero e i picchetti all'esterno di tutte le sedi venete, l'amministratore delegato Trocchia si rifiuta di dare indicazioni sulle misure che lo storico gruppo dell'occhialeria intende mettere sul tavolo nel negoziato con i sindacati per attutire l'impatto sociale dei tagli. Dovremmo ridurre ovviamente il numero dei licenziamenti e ragionare con la Regione e con le province interessate rispetto a come eventuali esuberi possono essere ricollocati dentro il distretto dell'occhialeria. C'è da dire che non è semplice capire per quale motivo una licenza che si è persa, in questo caso della Safilo, quella di Dior, possa pesare così tanto nel settore del lusso a livello di lavoro. Abbiamo provato a spiegarlo con alcuni numeri. I 700 lavoratori che rischiano il licenziamento alla Safilo non sono lavoratori qualunque, perché il settore dell'occhialeria non è un settore qualunque, un settore che conviene vedere con attenzione attraverso le lenti dell'economia. La linea importante da mettere a fuoco è questa: sono 3,8 miliardi il valore del settore per l'Italia, ma se seguiamo questa linea con attenzione vediamo che l'export vale ben il 90% del mercato, il che significa che tutto è legato all'esportazione, soprattutto degli occhiali del lusso. Il gioco dell'occhiale ci dice che Luxottica è sicuramente il primo produttore, ma poi abbiamo Marcolini, importantissimo, c'è Derigo, quindi sempre italiani, ma naturalmente tra i quattro c'è Safilo. Safilo sta per società, sta per fabbrica, sta per italiana, lavorazione occhiali, ma qui azionaria, e azionaria significa che sono stati anche i primi ad andare in borsa e sono stati i primi in fondo ad essere acquisiti del tutto dal fondo HAL, quindi di italiano in questo momento ci hanno ben poco. Se noi ci muoviamo nel comparto scopriamo che il 47%, quindi quasi la metà dell'esportazione, viene da soli 3 paesi, ovvero dalla Francia, dalla Germania e soprattutto dal 26% rappresentato dagli Stati Uniti. Ma cosa vuol dire perdere un marchio importante? A livello di export globale l'Italia più o meno ha il 20% del mercato mondiale degli occhiali. Ma pensate che invece per quanto riguarda il settore lusso l'Italia ha ben il 70% del mercato globale degli occhiali. Ricordiamo 70, 7 occhiali su 10 del lusso
sono prodotti in Italia. La questione di questi licenziamenti non è solamente una questione di ditate da tirare via nell'estetica di una montatura di occhiali, ma è una questione molto seria, come abbiamo visto, perché questa è un'industria ad altissimo valore aggiunto. E naturalmente, oltre ad essere un'industria ad alto valore aggiunto, è un'industria che dà lavoro a persone, in particolare dove? Nel distretto dell'occhialeria, ovvero Andiamo, nel Bellunese. Questa volta veramente ho paura di perdere il posto e così. Siamo abbastanza preoccupati. Quando uno ti dice non ci sono i volumi e quello che produciamo in Cina non lo possiamo produrre qua perché al prezzo di mercato siamo fuori mercato, cioè cosa devi dire? No, sinceramente era da un po' di tempo che ne stavamo parlando, però sì, così tanti non ce l'aspettavamo insomma e adesso vedremo cosa succederà. Il giorno dopo l'annuncio shock alla Safilo di Longarone, le assemblee sindacali sono andate avanti per tutto il giorno. 400 esuberi per uno stabilimento di 1000 sono una bomba sociale. La perdita delle licenze dell'alta moda colpiscono in particolar modo la fabbrica bellunese, dove è concentrata la produzione degli occhiali del lusso. Di fatto questo in parte è il risultato della guerra dei marchi che si sta consumando all'ombra del Vaillant. Stavolta non serve andare in Cina, basta attraversare la strada dove da poco è sorto il nuovo stabilimento Telios, joint venture tra il gruppo LVMH, Louis Vuitton e Marcolin. Molti gli sguardi rivolti a questa nuova realtà che sta crescendo esponenzialmente. La speranza sarebbe quella, insomma, magari le persone che saranno in esubero da qua, magari che Telios li possa assumere, visto le maestranze, visto perché noi sono anni che produciamo Dior, produciamo Fendi, produciamo tutti i vari marchi che adesso andranno nell'altra società. Dior l'abbiamo perso, quindi è andata dall'altra parte verso la Telios. Quindi la nostra preoccupazione è un po' che, come vede, nonostante gli annunci delle griffe e tutto quanto, è dove vengono fatti gli occhiali, ecco, tutto qui. Insomma, una situazione che per i sindacati va gestita con una sola regia. Noi dobbiamo concepire questo ragionamento non come qualcuno che ci fa un favore, ma come un'opportunità che queste aziende hanno di assumere, perché i nostri lavoratori e le nostre lavoratrici, senza scadere in facili considerazioni, sono persone che hanno esperienza di lavoro. Come avete visto, è anche una questione interna di risico tra le varie società che si combattono la leadership degli occhiali. Certo che la paura è tanta, anche perché il settore industriale nel Bellunese è colpito anche da un'altra crisi. E vorremmo che a tutti i livelli ci fosse la disponibilità di riconoscere che attorno al lavoro, come dice anche la nostra Costituzione, si costruisce una comunità. Un appello alla responsabilità sociale e direi anche alla responsabilità che questa realtà si è assunta con l'acquisto di questa ditta. Non c'è comunità senza lavoro né senso del futuro. I vescovi di Belluno Feltre e Vittorio Veneto lo hanno voluto ribadire con la loro presenza. Del resto, quella che ha invaso la Val Belluna in una giornata di nebbia fitta è stata una processione civile aperta da una bara simbolica dove rischia di finire il futuro di un intero territorio, ma soprattutto quello di tante famiglie e quindi affetti. La prima realtà di dimensione a saltare è proprio quella delle relazioni affettive. Non è vero che gli affetti sono altra cosa dal lavoro, si intrecciano, hanno bisogno di riconciliarsi, anzi l'appello è anche che teniamo conto delle esigenze degli affetti. Alla voce dei vescovi si è unita quella di un intero territorio, dal Feltrino al Cadore. ACC è un patrimonio di tutti. Crediamo che non si debba perdere un'eccellenza che è fatta non solo di fabbrica ma di persone. Il segreto sarà anche quello di poter riconvertire lo stabilimento in qualcosa sempre di alta qualità a livello meccanico, e quindi noi ci siamo. Il lavoro significa dignità, non sono solo soldi, ma è dignità per ciascuno di noi, quindi è un passaggio assolutamente importante che dobbiamo sempre presidiare. Questo è il fronte del lavoro, sembra una guerra in questi giorni, ma non è finita, perché c'è anche il fronte del porto da tutti i punti di vista, e torniamo a parlare del porto di Venezia dopo la pausa.
Il lavoro si rischia di perderlo anche se le infrastrutture non sono adeguate. Ad esempio, un porto deve essere raggiungibile dalle navi, non possono finire le navi in un banco di sabbia in laguna. Si vuole decretare senza dirlo la morte del porto di Venezia. Per noi è inaccettabile questa cosa. Sono preoccupati e molto arrabbiati i lavoratori del porto di Venezia, pronti a decretare 3 giorni consecutivi di sciopero potenzialmente in grado di bloccare la città. Ma è in gioco, sostengono, la sopravvivenza stessa di un'istituzione che a Venezia vanta una tradizione storica e a tutt'oggi garantisce lavoro a 1.200 aziende e i loro 19.000 dipendenti. Il porto oggi sta morendo lentamente. In assenza di lavori di manutenzione della laguna i fondali crescono e ci sono navi che non possono più raggiungere le banchine. Di fatto il porto muore per la crisi della burocrazia. Ci sono commissioni, sottocommissioni e di più che non permettono di decidere sulla normale manutenzione dei canali. È come dire copriamo le buche delle strade. Noi non vogliamo che a Venezia ci siano le autostrade che vengono scavate per far arrivare le navi. La normale manutenzione prevede i 12 metri, è il punto di equilibrio fra la città, il lavoro, la sua salvaguardia e l'ambiente. Questo però non viene fatto, quindi vuol dire che non si vuole fare. Alla resa dei conti non manca molto. Il 19 dicembre arriva sul tavolo della Commissione Salvaguardia un progetto per l'innalzamento di 1 metro del sito di conferimento dell'isola delle Tresse, che potrebbe accogliere 1 milione di metri cubi di sedimenti. Il 20 si riunisce a Roma il Comitatone, 2 tappe fondamentali nelle parole del presidente dell'autorità di sistema portuale Pino Musolino, intervenuto all'assemblea dei lavoratori di Venezia e di Chioggia a Mestre, nella battaglia affinché le nostre città continuino ad essere dei luoghi pieni di vita e di lavoro contro chi vorrebbe creare dei musei a cielo aperto fuori dal tempo e dalla storia. Se non viene approvato, purtroppo a questo punto ci troveremo costretti a mobilitarci. Noi faremo anche un presidio quel giorno in cui si incontrano e andremo lì con una nostra delegazione per sollecitare e sensibilizzare rispetto al problema. Ma se la risposta è negativa, il porto si ferma e secondo noi si ferma la città. La politica veneta, ieri sera a Padova, il Veneto che vogliamo, ovvero l'assemblea delle liste civiche che cercano una soluzione politica diversa per il Veneto 2020, le prossime elezioni. Ancora si è in cerca di un candidato presidente della regione. Prima il programma condiviso e controfirmato dalla base, poi per il candidato a presidente della regione si vedrà. Anche se il vice sindaco di Padova Arturo Lorenzoni sembra essere l'uomo che potrebbe andare bene alle diverse anime di un Veneto che chiede di voltare pagina dopo 25 anni. È il mondo delle liste civiche che guardano a sinistra e a centrosinistra e che sta lavorando a informare i sostenitori sul programma con l'idea di condividere dal basso un progetto politico chiamato Il Veneto che vogliamo. Punti principali: la tutela di ambiente e territorio, il trasporto pubblico, il lavoro, la lotta alle mafie in Veneto, la sanità pubblica. Un trasporto pubblico, una mobilità che porti le persone che stanno in provincia a essere più facilmente muovibili verso la città e non solo con l'auto privata, quindi un investimento forte sul trasporto pubblico locale e sulle connessioni anche tra paesi che stanno fuori nella provincia. Vogliamo un territorio vicentino che presti attenzione a delle problematiche che sono state colpevolmente trascurate negli ultimi anni. Pensiamo al tema ambientale, ai PFAS, alla costruzione della pedemontana, a tutti i problemi che sta comportando, e pensiamo soprattutto alla tematica della sanità, la sanità pubblica sia nel Basso Vicentino e soprattutto all'ospedale di Sant'Orso. Crediamo che questa tematica sia stata colpevolmente sviluppata dalla regione e dobbiamo tornare a occuparci di una sanità pubblica, a difenderla, a fare in modo che i servizi per i cittadini tornino a essere importanti e tornino a essere soprattutto efficienti. Siamo una delle province dove partono più giovani, la maggior parte sono qualificati e purtroppo non vi fanno più ritorno, dove c'è una disparità salariale, dei salari molto bassi nonostante il tasso di occupazione è molto alto, e dove c'è un grossissimo problema legato appunto alle diseguaglianze sociali e anche al tema della casa. Meno business fine a se stesso e più servizi essenziali ai cittadini, il tutto dentro un contesto paesaggistico, naturale e monumentale da tutelare e valorizzare.
Si lavorerà ancora al progetto, ma come ha suggerito da navigato politico Marco Carrai, dopo Natale si dovrà accelerare sul nome del candidato. Il Veneto è stato troppo statico in questi anni e io credo che stia accumulando un ritardo rispetto ad altre aree del paese che invece sono state più dinamiche. E dobbiamo dare uno stimolo, dobbiamo riportare al centro le tematiche importanti per i cittadini. Le risposte che cercano di dare le amministrazioni comunali, abbiamo visto il vice sindaco di Padova in tema di mobilità anche provvisoria, come quella grave del Natale quando si ingorga tutto, vanno in varie direzioni, come accade appunto nella città euganea. Si sono aperti i cancelli del nuovo parcheggio Pace Bis nell'area ex Ifis incastrata tra la stazione via Tommaseo e via Gozzi. Sono disponibili per tutto il periodo natalizio fino al 31 gennaio 250 nuovi posti auto a pagamento. I tecnici di APS Parcheggi in queste ore stanno finendo di sistemare la zona che è già stata ricoperta di ghiaino per evitare la formazione di fango in caso di pioggia. La sosta costa 70 centesimi, l'area del Park Pace rimane aperta tutti i giorni dalle 8 alle 24 ed è stata fortemente voluta dall'amministrazione per potenziare i parcheggi durante le festività natalizie. È la stessa distanza che c'è dalla Prandina al centro, ha spiegato il vice sindaco Lorenzoni in risposta alle richieste dell'associazione ACC dei commercianti del centro che volevano più parcheggi. Intanto proprio a Natale Padova punterà sull'arte e la cultura con tante iniziative pensate per attirare non solo i padovani ma anche i tanti turisti. I residenti del comune di Padova e provincia, gli studenti iscritti all'Università di Padova e gli aderenti al progetto Erasmus avranno la possibilità di entrare gratuitamente per tutto dicembre e fino al 6 gennaio a Palazzo della Ragione, al Museo Eremittani, esclusa la Cappella degli Scrovegni, a Palazzo Zuckerman e al Museo del Risorgimento e dell'Età Contemporanea e allo stabilimento Pedrocchi. Il biglietto d'ingresso a questi siti, gratuito o a pagamento, permetterà inoltre di accedere a prezzo ridotto di 12 euro alla mostra L'Egitto di Belzoni al Centro Culturale San Gaetano Altinate. Dal 2020, inoltre, ha annunciato l'assessore alla cultura Andrea Colasio, partirà l'iniziativa Musei Gratis ogni prima domenica del mese. Almeno una buona notizia c'è, quella degli strumenti restituiti a un asilo, ma la sentiamo dopo la pausa.